Sinistra 3, chiude, per destra 5, chiude, chiude, corta, in sinistra 4, chiude, tieni, subito, destra 5, per sinistra 5, su, e subito, destra 3, più, più, chiude, tieni, corta, e subito, sinistra 5, due tempi, 50 vista, destra 5, due tempi, e subito, sinistra 2, chiude, chiude, tieni, subito, sinistra 2, chiude, apre 5, e subito, sinistra 5, diventa 2, chiude, E destra 5, chiude, chiude, per destra 5, tieni, su, deciso, subito, sinistra, e destra 5, due tempi, 5, due tempi, e subito, sinistra, e destra 5, 30, vai che ci stai, 30, sinistra 5, tieni, in destra 3, chiude, chiude, 3, chiude, chiude, In destra 5, per sinistra 5, chiude, chiude, tieni, e subito, destra 2, chiude, chiude, 2, chiude, chiude, subito, sinistra 5, in sinistra 3, chiude, salta, e tieni, 3, chiude, salta, e tieni, e subito, destra 3, chiude, lunga, sporchina, 3, chiude, lunga, sporchina, E subito a sinistra 5, due tempi, chiude il secondo In, destra 2, più più, chiude corta Subito a sinistra 5, chiude corta Per destra 5, tieni, ripeto, destra 5, tieni In ritarda a sinistra 3, chiude, più più 50 Tornante a destra più Fallo come vuoi, fallo bene però In sinistra 5, lunga lunga In sinistra 2, chiude, tieni Subito, destra 2, più più, chiude, tieni Corta in sinistra 2, chiude, chiude Subito a destra 5, lunga Diventa 4, chiude corta le zebre 100, giù Ritarda poco Sinistra 4, chiude In sinistra 5, in dosso, tieni Subito a destra 2, chiude, chiude, corta E subito a sinistra 3, più più Chiude corta In, destra 5, tieni E subito a sinistra 5, due tempi Diventa 3, chiude, chiude, si stringe Subito a sinistra 5, in destra 2 Chiude, chiude, corta, stretta Stretta E stacca a sinistra 5, subito a destra 3, più più Non tagliare in inversione Sinistra 30 Vai, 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 vai Destra 3, chiude, tieni E subito a sinistra 4, più più, chiude, chiude, corta Forse 5, vai Per ritarda Destra 3, più più, chiude In sinistra 5, in dosso, taglia Giù In destra 5 E subito a sinistra 5, tieni E subito a destra 4, due tempi Chiude il secondo E subito a sinistra 5 In destra 3, chiude, chiude E subito a sinistra 5, due tempi E poi 100 Sinistra 4, più più, chiude, chiude, corta E subito a sinistra 5, in destra 3, due tempi Corti, scivola Chiude il secondo Sta interno che non scivola Chiude il secondo Dentro per sinistra 5, due tempi Corto Corti, apre il secondo E subito malla Sinistra 5, cicana Entra a destra Adesso fai la differenza qua In giù Destra 5, 100 Destra 4, lunga lunga Chiude alla fine Subito a sinistra 3, chiude, corta Non stringere 3, chiude, corta Non stringere 50 Molla Dosso, cicana stretta Entra a sinistra Destra 5, 50 Destra, sinistra 5 In destra 5, molla Tormento a sinistro Più, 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 più Vai, destra 5, 200 Stacca il muro Gican, entri a sinistra Destra, sinistra Destra 5, 100 Destra 3, chiude Si stringe Subito Sinistra 5 Per sinistra 3, chiude, chiude Tieni E subito Destra 2, due tempi Il secondo Apre 5 E subito Sinistra 5, corta E poi 30 E destra 5, tieni E subito Ritarda Sinistra 3, più, più E subito Destra 2, chiude Torna E subito Sinistra 5, due tempi Lungo il secondo E tieni E subito Destra 4 E subito Sinistra 5, due tempi 30, giù Dentro E destra 5 Per destra 2, più, più Chiude, chiude Tieni Subito Sinistra 2, chiude Subito Destra E sinistra 5 Per ritarda Poco Sinistra 3, chiude Corta In Sinistra 5, tieni Tieni E subito Destra 2, più, più Chiude Torna Per Sinistra 2, chiude Chiude Torna Subito Destra 2, più, più In Destra 2, chiude Più, più E subito Sinistra 2, chiude Torna In Destra 5 50 Destra 3, più, più Chiude Indosso Tieni E subito Ritarda Sinistra 3, più, più Chiude Corta In Destra 5, corta In Destra 2, più, più Chiude Corta In Sinistra 5, corta Subito Sinistra 2, più, più Chiude Tieni E subito Destra 3 E subito Sinistra 5 In Destra 2, chiude Chiude Subito Sinistra 5, due Tempi Tieni il secondo E subito Destra 2 E subito Sinistra 2, chiude In destra 5 In destra 2 chiude E subito a sinistra 5 chiude chiude corta 5 per destra 5 tieni E subito a sinistra 2 chiude più più In destra 1 chiude chiude In sinistra 2 chiude chiude torna E subito a destra 5 due tempi E subito a sinistra e a destra 5 In destra 3 chiude chiude Per sinistra 3 chiude tieni E subito a destra 1 chiude In ritardo a poco Sinistra 2 chiude chiude 50 Destra 5, chiude e tieni Subito sinistra 4, due tempi Il secondo chiude e chiude E subito destra 2, chiude In sinistra 3, chiude e tieni e torna E subito destra 5, chiude e chiude e tieni In sinistra 5, chiude e corta 50 vista, dentro, giù 50 vista, destra 2, chiude, bravo In sinistra 5, chiude e chiude e corta Per destra 5, chiude e chiude e corta In molla destra 5, diventa tornante destro Fallo bene Bene, bene, dai In sinistra 5, due tempi, tieni il secondo E subito tornante sinistro Bene Dentro, giù Destra 5, in destra 3, chiude e chiude e tieni Subito sinistra 5, meno meno Chiude e chiude e corta 5, meno meno Per tornante destro 30 Bene, destra 3, chiude e chiude e tieni E subito tornante sinistro Più, più 50 Ritarda Sinistra 5, meno meno Chiude Per sinistra 4, chiude e chiude e corta E subito molla ad osso Gigan, entra a destra Dopo molla ad osso Gigan, entra a destra Destra 5, lunga lunga Chiude e chiude Apre e subito diventa Tornante destro Tornante destro Lungo, più Torna Subito sinistra 5 Per ritarda Sinistra 3, più più Chiude E subito destra 5, più più In sinistra 5 Subito destra 3, più più Chiude, chiude e tagli e tieni Subito sinistra 5 In destra 4, lunga Chiude In ritarda sinistra 2, chiude e chiude Torna Attenzione Destra, sinistra 5 E subito destra 5, due tempi Chiude il secondo E subito sinistra 2, chiude Due, chiude